Ma na, la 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 Amore, quando abbiamo il vento, il nostro film Asci Felice? Molto felice E' tutto un mondo pieno di caratteri E' troppo irreale perché possa durare Ecco fatto Ah, scherzo di Anatole Mussi pure Avanti, la porta è aperta Sono io Io che? Sono io Anatole, apra la porta, sono io Avanti Mi scusi, ho sbagliato il diritto Niente affatto Se l'hai cercata il signor Anatole Signorina? Cosa desidera? Il signor Anatole abita da molto qui? Oh, si, da molto Mia madre le ha affittato questa stanzetta due anni fa E' un signore serio E di poche pretese Ah, si E... Lei? Io sbrigo le faccende di casa Allora l'ho disturbata Sì, è vero Sì, è vero Sì, è vero Sì, è vero